Ciao a tutti pellegrini e pellegrine della rete. Stasera stiamo andarci a mangiare del curry e adoro il curry, ma poi vabbè, sul curry magari ci faremo un'altra serie di video un'altra volta. E oggi vi parlo di una cosa, vi racconto di quanto sia per molte persone io sia una persona veramente antipatica, e tutto sommato forse hanno anche ragione. Però insomma entriamo nei dettagli subito. Allora, mi sono trasferito in Giappone, oramai saranno quasi 15 anni, non so proprio 15, però ci manca poco. E quando ho deciso di trasferirmi in Giappone, ovviamente ho deciso di tagliare i ponti. E ritorniamo sempre sul discorso bruciare i ponti eccetera eccetera, vabbè, ma questo lasciamo perdere. Dico insomma, con tutti, la maggior parte, ovviamente la stragrande maggior parte delle mie amicizie in Italia, per una serie di motivi, e insomma, morale da fare, mi sono rifatto una vita qua e niente. Allora, che succede? Dopo quasi 13 anni che non ci sentiamo, mi chiama Jenny, un'amica mia, e mi dice: sto a fare scalo a Tokyo e resto con l'aereo. Dice: c'ho lo scalo, però il volo dopo ce l'ho dopo 9 ore. Dice: siccome non so che fa, vediamoci. Questo già mi sta venendo da ridere. E io gli ho detto: Jenny, guarda, venite a vedere, mi richiede molte energie che io in questo momento voglio investire da altre parti, e quindi mi dispiace, non penso che, cioè non so, cioè non voglio investire queste energie in te in questo momento, perché purtroppo sono molto preso da altre cose, e quindi vabbè, se divertete. Dico, vi ho detto, comunque guarda, qui a Tokyo nevica, cioè adesso qua non sta nevicando, però qua è nevicato ieri, e poi comunque fa molto freddo, quindi stai attenta per una serie di motivi, considerato che Narita è lontano. Insomma, gli ho dato comunque dei consigli, e io ho detto: vabbè, bella per te. E Jenny si è offesa, mi ha fatto: vabbè, magari allora chissà quando sarà la prossima volta, magari fra 10 anni, no? E voglio dire, capisco perfettamente, riesco proprio a capire perché per molta gente io possa essere effettivamente una persona considerata molto antipatica, insomma, voglio dire, no? Dopo tutti questi anni che non ci si vede, te mi dici: sono curioso di sapere come stai, vediamoci, e io ti dico a cuor leggero, a cuor sereno, proprio senza nemmeno un briciolo proprio di debolezza alcuno, di rimorso o di dolore: no, guarda, no, grazie. E voglio dire, sì, è un atteggiamento che può sembrare veramente da persona antipatica, e voglio dire, forse magari c'è ragione, voglio dire, sono una persona antipatica, però in realtà non penso che la cosa sia così. Innanzitutto i motivi, molti li dico, sono molto diversi, ma non solo, proprio in generale, sto tanto per parlare, ma non sto parlando proprio in generale. Allora, voglio dire, se per 13 anni, no, non mi hai mai chiesto, non mi hai mai cercato, e nemmai ti ho cercato io, no? Perché comunque, vabbè, io ho deciso di tagliare i ponti con tutta una serie di, cioè comunque di chiudere tutta una serie di rapporti, e a te sta cosa ti è pure stata bene, no? Che voglio dire, se io ti fossi mancato veramente tanto, e dici: oh no, ma certo, Takis era proprio, mi chiamo Takis, stiamo dicendo, beh, Gigi, facciamo Gigi era proprio questa persona fantastica, che non so come farò nella mia vita senza di lui, ma avresti cercato in 13 anni, capito? Non è che mo passi perché ti servo, no, ti servo, non lo so, forse ti servo, forse ti annoi, forse non riesci a passare 9 ore da sola a Tokyo, no? Perché che ne so, magari ti annoi, o forse magari, voglio dire, hai pensato che ti facevo comodo, no? Dici: beh, certo, dai, chi sconosce tutto, mi dà due dritte, e dici allora magari lo chiamo, no? Però voglio dire, se per 13 anni non ci hai mai avuto la necessità, no? Voglio dire, non ti sembra un po' strano che mi viene a cercare adesso? Però ammesso pure, no? Ok, dici, ammesso pure, dici che in questo momento, no? Ok, ci avessi bisogno del mio aiuto, ok? Nonostante fossero passati 13 anni, ci guarda, in 13 anni il tuo aiuto non mi serviva, mi serve adesso, te lo voglio dare, ok? E allora voglio dirti, cioè dice, mi serve adesso, te lo sto chiedendo, pure se noi in 13 anni non ci siamo sentiti. Allora qua però, dice, ammesso che comunque insomma fossero state le migliori intenzioni, quindi senza proprio malizia alcuna, capite? Sto di te, ci avessi avuto proprio il cuore più puro nel chiamarmi, voglio dirti,
onestamente, cioè, anche se sono una persona a cui mi piace aiutare le altre persone, cioè dite, mi piace veramente tanto aiutare le altre persone, cioè non penso che comunque effettivamente sia necessario aiutare tutti nella vita, cioè nel senso, se mi sono allontanato anche da non so, comunque da tante altre persone, è perché bene o male stiamo andando a prendere strade diverse nella vita, ok? Allora voglio dire, no? Mi piace, cioè voglio dire, anche se mi piace aiutare le persone, voglio dire, preferisco aiutare persone che bene o male hanno una visione, ok, della vita e una visione di certe altre cose che è molto più simile alla mia e non diversa, per una serie di motivi. Voglio dire, no? Mo non sto di Jenny che te sei una persona egoista, ci mancherebbe, non mi fraintende, non sto dicendo questo, no? Però voglio dire, cioè, mentre penso che comunque tutte le persone, no, sono uguali, ok? Cioè nel senso, voglio dire, non c'è discriminazione né di sesso, né di razza, né di visioni religiose, né anche di preferenze sessuali o quello che sia, insomma, voglio dire, siamo tutti uguali. Non penso che però le persone abbiano tutte comunque lo stesso valore, ok? Voglio dire, cioè, questo è anche un discorso poi su cui si basa la legge, no? Cioè, dite, perché noi, che ne so, puniamo chi ruba, no? Puniamo chi ruba perché ruba è una cosa sbagliata, ok? Capite sto dì, no? Però voi dite, puniamo nella stessa maniera, a prescindere se te sei bianco o nero, o se sei, cioè, quindi comunque di qual è il colore della tua pelle, da tante altre cose, no? Allora, quindi voglio dire, no? Quindi se è pure vero che tutte le persone sono uguali, ok? Te sto di, non penso che tutte necessitino aiuto, capite sto di? E preferisco aiutare persone che so che il mio aiuto poi lo moltiplicano, ok? Capite sto di? E qui, aspetta, oggi fa un freddo cane come al solito, allora, quindi non sto di che te sei egoista, sei cattiva, sei una ladra, sei un'assassina, anzi Jenny sei una ragazza molto gentile, sensibile e carina, però a te non ti ho mai visto una magia che riuscì a aiutare il 10, cioè 10, 20, 30, 50, 60, 80, 100 persone. Allora voglio dire, io preferisco dedicare le mie energie su persone che poi moltiplicano queste energie. Voglio dire, se io investo queste ore del mio tempo, ok, con persone che comunque bene o male poi non hanno un raggio limitato, e non lo so, voglio dire, mi sembra che effettivamente potrei dedicare questo tempo per fare qualcosa di molto più importante. E il tempo e le energie sono una risorsa, capite? Il tempo e le energie sono una risorsa. Se noi abbiamo abbiamo preso strade diverse nella vita, no? Quindi abbiamo preso strade diverse, ma questo tanti anni fa, ok? Abbiamo deciso di prendere direzioni completamente diverse, di averci stili di vita completamente differenti, di credere in valori completamente differenti, capite? Insomma, poi voglio dire, cioè, nel senso, uno più uno più uno, voglio dire, insomma, è inutile che te lo sta a insegnare basi dell'algebra, no? E quindi non lo so, nemmeno, quindi però ecco, capisco che possa essere sembrato per te una persona molto, molto antipatica, che mi ha detto vediamoci, sarebbe bello, carino vederci dopo questi anni, ho detto no, però insomma, vedete, sono molto deciso in quello che penso, in quello che credo, e soprattutto voglio usare il mio tempo per persone che poi queste mie energie le moltiplicheranno. Il stesso discorso quando qualcuno mi dà energie a me, cerco sempre di farne il miglior uso, no? Perché come a me piace dare energie a persone che so che poi le moltiplicheranno, mi piace al tempo stesso, cioè quando poi ricevo energie da altre persone, far sì che queste energie si moltiplichino il più possibile. Io penso che l'unica eccezione a questa cosa, ok, a questo discorso qui, sia quando stai in ambienti in cui comunque in comunità in cui sei forzato a starci. Ti faccio un esempio, tipo scuola o lavoro, ok? Allora, voglio dire, se te hai dei contatti con delle persone di scuola e di lavoro, no? Per obiettivi che siano di scuola o di lavoro,
E allora pure se quella persona, che ne so, o ti sta antipatica o comunque è egoista o comunque bene o male è una persona che ha visioni diverse dalle tue o non riesce a moltiplicare queste energie come tutti quanti, dico lì in quel caso è più importante la comunità. Quindi voi dite, se tu stai a scuola, ok? Faccio un esempio, c'è a scuola e c'è un compagno di classe tuo che gli serve una mano per fare i compiti, quello insomma è una persona che va aiutata a prescindere, pure se ti sta antipatica, perché chiaramente, voglio dirti, tu in quel momento non stai aiutando solo lei, stai aiutando proprio l'atmosfera della classe, capito? Quindi in modo che la classe stanno tutti bene, si vogliono tutti bene e comunque c'è un'energia positiva, quindi bene o male, anche se queste energie le stai indirizzando su una persona, poi si riflettono su tutta la classe in generale, no? Lo stesso discorso sul posto di lavoro, cioè se sul posto di lavoro tu non ti comporti, non aiuti i tuoi colleghi e poi ovviamente ne risentono tutti, no? Cioè, se c'è una brutta atmosfera, si lavora male, si lavora in ritardo e tutto quanto. Però poi nella vita privata, di quando comunque oramai diventa vita privata, voglio dire, io non ho più tanti problemi, no, cioè poi là il discorso è diverso, vedo là il discorso è diverso, io mi sono perso, qua stiamo di nuovo al McDonald's, sto a chiacchierare, vabbè facciamo un giro di qua tanto per faccio un giro, dico no, dico poi il discorso ovviamente cambia, no? Quindi nella vita privata decidi chi vuoi aiutare e dove vuoi investire le tue energie, soprattutto perché poi nella tua vita privata non sei più forzato o costretto a vedere con persone con cui magari hanno visioni di energie o visioni diverse dalle tue, e tu quindi puoi incanalare e puoi indirizzare le tue energie per chi veramente ce ne ha bisogno. E vabbè, insomma, scusate, oggi video molto lungo, non so perché la batteria resiste ancora, forse il freddo mi sa, penso che più fa freddo più dura la batteria, quindi forse dovrei andarmene tipo in Antartide per far sì che questa batteria duri parecchio. E vabbè, ci vediamo alla prossima, anzi tra parentesi mi ha chiamato anche un altro amico mio, questa è un'altra storia, poi la racconto magari un altro giorno, ciao!